Lama, fulmin d'acciar, anima terza e fredda come un'anima di bianca sacerdotessa. O lama, dimmi, stanca non fosti mai di star nel sangue immersa? Io t'odio, t'odio, eppure a questo orrore un'invidia di pazzo s'accompagna. Sei più grande di me, lama di Spagna, perché tu, forse, hai penetrato un cuore.